Un nuovo importante evento culturale si è svolto nel pomeriggio di giovedì 22 luglio presso la sala consiliare del Comune di Sora. È stata inaugurata, alla presenza di numerose autorità locali e molti cittadini, la prima mostra dell'artista sorano Luigi De Donatis. Nel corso dell'incontro, il maestro d'arte ha voluto donare a tutti i sorani una raccolta di opere nel ricordo di una vita dedicata alla scultura e all'insegnamento. Io ho svolto attività di insegnamento ai giovani, dunque quando ero nell'artigianato artistico, poi sono passato nella scuola statale, insomma, al liceo artistico e insomma ho avuto l'occasione di fare l'esperienza da quando avevo 22 anni, quella di insegnare ai giovani e quindi ho avuto questa possibilità che mi ha molto gratificato perché la mia esistenza molto longeva mi ha portato a fare l'esperienza che abbraccia 2 generazioni di allievi, per cui ho fatto una grande esperienza ed ho avuto anche il piacere di aver insegnato a giovani che sono anch'essi nel mondo dell'arte. Oggi è una giornata particolarmente emozionante per me perché finalmente ho esaudito il sogno di mio padre che voleva tanto questa cerimonia per lui, per una sua mostra che non ha mai avuto e insomma veramente poi tutto questo interesse anche da parte dell'amministrazione, in particolare del sindaco De Donatis che ovviamente è suo zio. Io ringrazio sicuramente tutta l'amministrazione che si è adoperata per questo e quindi oggi avremo dei relatori anche molto importanti, il preside Luigi Gulia che ringrazio, la professoressa Maria Gabriella Palleschi che ringrazio, che è stata l'autrice della biografia che è sul libro che distribuiremo ai cittadini sorani che ne vogliano copia. Sono veramente felice di questo giorno che mi ha impegnato veramente tanto negli ultimi tempi, soprattutto di pandemia, quando gli eventi non si potevano fare e quindi questo evento l'abbiamo rimandato già più volte. L'evento, fortemente voluto dalle figlie del maestro, è stato patrocinato dal comune della città Volsca. Un onore oltre che un piacere essere sindaco nel momento in cui cade anche questo evento che in qualche modo va a sottolineare quella che è il talento artistico di mio zio, del fratello di mio padre e anche una continuità di un percorso di una famiglia che ha dato molto nel campo dell'arte alla nostra comunità, al nostro territorio, il cui riconoscimento anche oggi è per me un'occasione, anche devo dire con un velo di commozione, perché in effetti non vedevo mio zio da tanto tempo anche in ragione dell'età e quindi essere oggi qui a festeggiarlo, ad onorarlo per quello che ha fatto nel suo percorso di vita, di artista e anche di insegnante è per me motivo di grande soddisfazione.